Una maratona musicale dalle 19 alle 24 che ha visto alternarsi sul palco oltre 30 band piecentine, tra cui Black Bitter e gli 8-8 Trash. Successo per la prima edizione della Notte degli Angeli dedicata alle giovani vittime degli incidenti stradali e in particolare a DJ Zaffo, Nicola Zaffiniani, ricordato con grande calore dagli amici che hanno riempito la piazza di Corte Maggiore. Alla sua famiglia il comune si deve l'organizzazione dell'evento il cui ricavato andrà alla pubblica assistenza. Sul palco tanti musicisti del paese maggiostrino e artisti apprezzati come Matteo Magni dei Canisciolti, Simone Fornasari, Marco Rancati e Andrea De Guì degli Anima. Anche oggi pomeriggio sotto all'acqua, tante persone che ci hanno aiutato, ci siamo un po' bagnati ma ce l'abbiamo fatta e anche il tempo è stato clemente. Stare in mezzo ai giovani, ai suoi amici, a sentire la sua musica è stata una bella emozione, veramente. Anche io stasera sono Marco Rancati, sono qui con i miei musicisti per ricordare Nicola. E' anche una bella idea per sensibilizzare i ragazzi giovani al pericolo della strada, ad aprire gli occhi, a fare attenzione. Tra i partecipanti è anche il baby fenomeno della batteria, Alessandro Seggio. Grazie.